Il calcio ricomincia dalla Coppa Italia, trofeo il 17 giugno a Roma, la Serie A ripartirà invece il 20 giugno con 4 recuperi. Aurelio Capaldi. In mezzo al caos una certezza, la finale della Coppa Italia. Si giocherà il 17 giugno a Roma davanti al Presidente della Repubblica Mattarella. A 50 anni dalla famosa Italia-Germania 4-3 sarà assegnato un trofeo che diventa anche un riferimento del nuovo inizio. Le date delle semifinali della Coppa Italia invece sono da confermare. Al governo è pervenuta una richiesta di anticipare di un giorno sia Juventus-Milan sia Napoli-Inter, inizialmente previste per il 13 e il 14 giugno. Tutto per avere un po' più di tempo per preparare l'epilogo del 17 all'Olimpico. Juventus-Milan, semifinale di ritorno terminata 1-1 nel primo round, si annuncia come la grande partita della ripartenza. L'Inter, che sarà di scena a Napoli, dopo aver perso l'andata a Milano per 1-0, ha appena raggiunto un'intesa per il trasferimento definitivo di Mauro Icardi a Parigi, 50 milioni di euro la base dell'affare. La Serie A invece riprenderà il 20 giugno con i 4 recuperi della 25esima giornata. Nei piani Torino-Parma sarà la prima gara. Un'impresa sfornare il calendario. La Lega lo renderà noto lunedì. Sullo sfondo non mancano liti e contrasti e l'8 giugno è in agenda anche un Consiglio federale. Si ricomincia insomma, tra mille difficoltà, ma si ricomincia.